Oh, Massi! Massi! Non ti do un passaggio perché non c'ho il casco! Poi, dai, è pieno di vigili, c'è un cinquantino oggi, ci si vede al mare! Ah, bene! Ci sono anche le bimbe, dai, ci si vede al mare dentro, a cinque minuti sono lì, vai, va bene! Ti verrò dietro un bicicletta! L'ultima volta sono cascato e deghignato a peso! Buono! Ciao, Massi, sta buono, eh! Oh, porta lo zaino!